I tuoi pensieri, sempre, perché il brivido del desiderio mi pervade costantemente come un mio inesirabile che pretende devozione incondizionata da tutta me stessa. Mi manchi perché dal mio primo vagito aspetto te, carne anima della mia carne anima, per placare finalmente il vuoto lacerante della mancanza di me stessa. Grazie.